Contenere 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 Sentire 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 Hanke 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 Intelligente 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 Allievo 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 Potrebbe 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 Ancora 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 Signore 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 Strano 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 Intelligente Intelligente Contenere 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 Sentire Sentire mussico Hanke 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 potrebbe ancora signore strano intelligente male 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 portare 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 isola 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 polvere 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 il quarto il quarto il quarto il quarto giro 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 ottavo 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 roccia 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 pure disco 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 male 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 portare portare polvere isola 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 polvere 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 il quarto Il quarto Giro Giro Ottavo Ottavo Roccia Roccia Pure Pure Disco Disco Diffusione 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 Diventare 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 Spiagge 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 Ottenere Disegnare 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 Francese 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 Sveglio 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 Difficile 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 Amichevole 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 Assistere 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 Diffusione Diffusione Diventare Diventare Spiaggia Spiaggia Ottenere Ottenere Disegnare Disegnare Francese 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 Sveglio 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 Amichevole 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 Assistere Assistere Dividere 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 vita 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 dito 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 secondo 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 contro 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 scalata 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 fissare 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 appartenere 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 tosse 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 dividere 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 vita vita di su dito dito due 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 Contro Scalata Fissare Appartenere Appartenere Tosse Tosse Favore Favore Abbastanza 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 LINGUA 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 Frustrare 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 CERTO STARNUTO STARNUTO DILIGENTE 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 Ingegnare? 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 Fallimento. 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 Mostrare. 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 Palazzo. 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 Abbastanza. Abbastanza. Lingua. Lingua. Frustrare. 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 Certo. Certo. Starnuto. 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 ingegnere fallimento mostrare palazzo progettista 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 conoscere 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 accanto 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 sparare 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 chiodo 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 confortevole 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 palazzo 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 Mal di denti Mal di denti Spazzare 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 Costruire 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 Villaggio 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 Progettista Progettista Conoscere Conoscere Accanto Accanto Sparare Sparare Chiodo Chiodo Confortevole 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 Mal di denti Mal di denti Spazzare Spazzare Costruire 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 Villaggio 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 Continua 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 Scusarsi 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 Cerchio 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 Guadagno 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 Minuscolo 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 Filato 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 Mossa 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 Paio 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 Scienza. Continua. Continua. Scusarsi. Scusarsi. Cerchio. Cerchio. Guadagno. Guadagno. Minuscolo. Minuscolo. Filato. Filato. Mossa. Mossa. Paio. Paio. Doppio. Doppio. Scienza. Scienza. Vario. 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 Loro. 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 Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Comunque. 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 Macchina. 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 Esprimere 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 Cittadina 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 Genitori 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 Circo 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 Vario Vario Loro Loro Mal di testa Mal di testa Comunque Comunque Macchina Macchina Preferito Preferito Esprimere Esprimere Cittadina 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 Genitori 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 Circo Circo A buon mercato A buon mercato A buon mercato Erba. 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 Ambulanza. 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 Stagno. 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 Mordere. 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 Bagno. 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 Data. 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 Oceano. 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 Contare. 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 Copia. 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 A buon mercato. A buon mercato. Erba. Erba. Ambulanza. Ambulanza. Stagno. Stagno. Mordere. Mordere. Bagno. Bagno. Data. Data. Oceano. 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 Contare. Contare. Copia. Copia. Chiaramente. chiaramente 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 scambio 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 durante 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 maleducato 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 senza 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 Bloccare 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 Misurare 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 Famoso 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 Essere d'accordo Famoso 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 Preferire Chiaramente Chiaramente Scambio Scambio Famoso Durante Durante Maleducato Maleducato Senza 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 Bloccare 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 Misurare Misurare Famoso Maled global Famoso Maled Maled ns accounting Famoso preferire scogliattolo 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 colpa colpa prezioso dolore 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 differenza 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 A voce alta. Metallo. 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 Fiducia. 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 Giornale. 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 Raccogliere. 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 Scogliattolo. Scogliattolo. Colpa. Colpa. Prezioso. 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 Dolore. Dolore. Differenza. Differenza. A voce alta. A voce alta. Metallo. Metallo. Fiducia. Fiducia. Giornale. Giornale. Raccogliere. Raccogliere. di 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 campo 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 pratica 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 celebrare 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 qualcosa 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 capace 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 portico po polare popolare polare po polare passo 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 angelo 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 incidente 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 di campo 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 pratica pratica celebrare celebrare qualcosa qualcosa capace capace popolare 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 passo passo angelo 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 incidente incidente gattino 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 timido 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 pazzo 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 calma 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 seguire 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 primo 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 fornitura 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 amaro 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 insegnare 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 pensare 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 Gattino Gattino Timido Timido Pazzo Pazzo Calma Calma Seguire Seguire Primo Primo Fornitura Fornitura Amaro Amaro Insegnare Insegnare Pensare Pensare Forma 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 Premio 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 Ospedale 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 Fortunato Fortunato Perficionare Maniglia Pigro Pacco Da qualche parte Guida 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 Forma Forma Premio Premio Ospedale Ospedale Fortunato Fortunato Perfezionare Perfezionare Maniglia Maniglia Figro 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 Pacco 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 Da qualche parte Da qualche parte Guida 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 Posare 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 Simpatico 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 Capitano. Regalo. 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 Linea. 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 Immagine. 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 Corto. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tesoro. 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 Discorso. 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 Posare. Posare. Simpatico Simpatico Capitano Capitano Regalo Regalo Linea Linea Immagine Immagine Corto Corto Tutti e due Tutti e due Tesoro Tesoro Discorso Discorso Corretta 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 Smussato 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 Olio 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 Bisognio Bisogno Bisogno Sesto Sesto Sesto. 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 Salvare. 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 Ritorno. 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 Vero? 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Frase. Cioccolato. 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 Corretta. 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 Smussato. Smussato. Olio. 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 Sogno. Bisogno. Onio, bisogno. Bisogno. Sesto. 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 Salvare. salvare ritorno ritorno vero? vero? condanna, frase condanna, frase cioccolato cioccolato pace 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 dizionario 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 luminosa? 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 ragazzo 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 dinosauro serratura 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 stanco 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 rotolo rotolo maniera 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 piatto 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 pace pace di dinosauro serratura stanco rotolo rotolo maniera piatto impaurito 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 sacco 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 prendere imprestito prendere imprestito prendere imprestito prendere un prestito sbucciare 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 attento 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 volere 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 metà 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 apprezzare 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 un altro un altro un altro un altro terribile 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 sacco prendere un prestito prendere un prestito sbucciare sbucciare attento sbucciare sbucciare attento attento volere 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 metà Metà Apprezzare Apprezzare Un altro Un altro Terribile Terribile Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Pagmimento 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 Splendere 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 Gusto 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 Ladro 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 Ignorare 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 Significare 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 Congratulazione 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 pettine pettine perché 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 al di fuori al di fuori pavimento pavimento splendere splendere gusto gusto ladro ladro ignorare ignorare significare significare congratulazione congratulazione pettine pettine perché perché pellacanestro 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 elicottero aspettarsi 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 nessuno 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 dentifricio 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 straniero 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 comico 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 gettare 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 ragno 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 viaggio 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 elicottero aspettarsi nessuno dentifricio straniero comico gettare ragno ragno viaggio viaggio generalmente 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 persona persona causa causa soffio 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 limite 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 attraverso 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 trova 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 importante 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 nervoso generalmente persona causa o soffio limite limite attraverso attraverso trova trova importante importante nervoso nervoso mezzo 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 aumentare cartello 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 meravigliarsi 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 poesia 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 cinese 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 mensola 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 riparazione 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 perdere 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 spesso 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 mezzo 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 aumentare aumentare cartello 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 meravigliarsi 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 cinese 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 mensola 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 riparazione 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 perdere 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 spesso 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 vela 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 silenzioso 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 dovere dovere ombrello introdurre di chi? di chi? di chi? di chi? sopra sopra liscio liscio marzo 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 fuga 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 vela vela silenzioso dovere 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 ombrello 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 introdurre introdurre Di chi? Di chi? Sopra. Sopra. Liscio. Liscio. Marzo. Marzo. Fuga. Fuga. Rompere. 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 Fra. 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 Deve. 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 Affamato. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Dolce. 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 Amato. Di MORI. Ara. Eller. Ver empower. In shin. Conte is still in eighth permit. sudde. perdonare meglio rompere rompere fra fra deve deve affamato affamato stazione stazione cartone animato cartone animato dolce dolce giapponese perdonare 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 meglio meglio sedersi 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 onesto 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 citare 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 avventura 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 obiettivo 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 pericoloso pericoloso martello martello guai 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 e guai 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 a Onesto. Citare. Citare. Avventura. Avventura. Obiettivo. Obiettivo. Pericoloso. Pericoloso. Miracolo. Miracolo. Martello. Martello. Guaio. Guaio. Volontà. Volontà. Desiderio. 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 Parete. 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 Ulteriore. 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 Eccitare. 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 Ruvido. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Bolla. Bolla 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 Globo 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 Mente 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 Rosa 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 Desiderio Desiderio Parete Parete Ulteriore Ulteriore Eccitare Eccitare Ruvido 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 Per favore Per favore Bolla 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 spingere corona corona pulito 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 credere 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 suolo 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 cravatta cravatta presto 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 azienda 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 vicino vicino di casa vicino di casa qualunque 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 spingere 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 corona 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 pulito pulito credere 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 suolo suolo calco credere e credere lino peraltro peraltro Vicino di casa. Qualunque. Qualunque. Mai. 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 Quotidiano. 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 Paradiso. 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 Paradiso Solitario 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 Come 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 Soleggiato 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 Quale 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 Confuso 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 Movimento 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 Lamentarsi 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 Mai Mai Quotidiano Quotidiano Paradiso Paradiso Solitario Solitario Come Come Soleggiato Soleggiato Quale Quale Confuso Confuso Movimento Movimento Lamentarsi Lamentarsi Medicina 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 Vertiginoso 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 Tavolo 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 Grido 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 Vasto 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 indossare utile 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 sembrare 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 diplomato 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 riempire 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 medicina medicina vertiginoso vertiginoso tavolo tavolo grido grido vasto vasto indossare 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 utile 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 sembrare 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 diplomato diplomato riempire riempire dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte facilities SEMBRE FEBBRE RIFIUTO RIFIUTO NIENTE NIENTE LUPO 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 COPIA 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 SÉ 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 PRESTO DIETRO A DIETRO A CASTELLO CASTELLO MAGGIOR PARTE FEBBRE FEBBRE RIFIUTO RIFIUTO NIENTE NIENTE LUPO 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 COPIA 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 SÉ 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 PRESTO PRESTO SALTA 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 DIVERSO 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 Permettere I soldi I soldi Programma Programma Mercato Mercato Accedere Accedere Spazio Spazio Salta Salta Diverso Diverso Ristabilire Ristabilire Permettere Permettere I soldi I soldi Programma Programma Cucina Cucina Mercato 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 Accedere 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 Spazio Spazio Altro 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 Passatempo Passatempo Lacrima Lacrima Palestra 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 storia generale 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 raccontare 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 drogheria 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 salato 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag altro altro passatempo passatempo lacrima lacrima palestra palestra storia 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 generale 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 raccontare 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 LINGUAGIO PUBLICO PUBLICO LEGGERE LEGGERE TEATRO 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 SECOLO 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 ARRABBIATO ARRABBIATO CREPA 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 BOX AUTO BOX AUTO BOX AUTO BOX AUTO BOX AUTO incontro incontro creare linguaggio pubblico leggere teatro secolo secolo box auto incontro incontro creare creare prestare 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 dentro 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 giovane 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 appena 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 aspro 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 coraggio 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 ricco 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 entrata entrata aspettare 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 Giovane. Appena. Appena. Dove? Dove? Aspro. Aspro. Coraggio. Coraggio. Ricco. Ricco. Entrata. Entrata. Aspettare. Aspettare. Vista. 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 Questo? Da. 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 Sangue. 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 Ordine. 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 Perdona. Perdona. Perdono. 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 Capitale. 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 Giungla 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 Questi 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 Vista Vista Morto Morto Questo Questo Da Da Sangue Sangue Ordine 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 Perdono Perdono Capitale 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 Giungla Giungla Sabbia Questi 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 Sabbia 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 Dimenticare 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 Contanti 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 trascorrere colla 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 delizioso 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi anche se anche se anche se anche se ogni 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 rumoroso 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 dimenticare dimenticare contanti contanti trascorrere trascorrere colla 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 delizioso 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi anche se anche se anche se ogni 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 rumoroso rumoroso già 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 così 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 Così. Proprio. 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 Lotto. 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 Prendere. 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 Parecchi. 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 VACANZA. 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 NATALE. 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 ABITUDINE. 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 CONSERVARE. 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 Già Già Così Così Proprio Proprio Lotto Lotto Prendere Prendere Parecchi Parecchi Vacanza Vacanza Natale Natale Abitudine Abitudine Conservare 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 Insieme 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 noi solo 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 fretta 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 capire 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 irritato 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 abbraccio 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 fazzoletto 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale Corsa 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 Insieme Insieme Noi Noi Solo Solo Fretta Fretta Capire Capire Irritato Irritato Abbraccio Abbraccio Fazzoletto Fazzoletto Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Corsa Corsa Nulla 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 privato taxi lavoro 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 lavanderia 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 trimestre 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 patata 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 tradizionale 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 sciopero tranne nulla privato taxi lavoro lavanderia trimestre trimestre patata tradizionale tradizionale sciopero tranne tranne servire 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 paura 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 ascolta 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 settimo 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 cura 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 rispetto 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 Di fronte GUARBAROBA GUARBAROBA CRESCERE POTEVA SERVIRE SERVIRE PAURA PAURA ASCOLTA ASCOLTA SETTIMO SETTIMO CURA CURA RISPETTO DI FRONTE DI FRONTE GUARBAROBA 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 CRESCERE CRESCERE POTEVA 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 SPOSARE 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 UFFICIO UFFICIO POSTALE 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 Avviso. Filma. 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 Dare. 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 Noioso. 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 Università. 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 Discutere. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Che cosa. Che cosa. Sposare. Sposare. Ufficio postale. Ufficio postale. Avviso. Avviso. Film. Film. Dare. Dare. Seguire. Birnya. E' spirito. Noioso. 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 Università Discutere In giro Saldi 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 Stupido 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 Velocemente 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 Passato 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 Spiegare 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 Dormire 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 Lago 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 Strisciare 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 Classe classe marmellata marmellata saldi stupido velocemente passato spiegare dormire dormire lago lago strisciare strisciare classe classe marmellata marmellata tirare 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 pezzo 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 costa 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 scegliere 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 grotta grotta bene bene due volte due volte scacchi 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 nascondere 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 passaggio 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 tirare tirare pezzo pezzo costa costa scegliere scegliere grotta grotta bene bene due volte due volte scacchi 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 nascondere nascondere passaggio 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 tra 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 cách stas scegl x ro taglia grassiare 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 buio buio una volta pesante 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 museo museo polpo polpo vaso vaso tro interessante interessante taglia taglia graffiare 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 buio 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 museo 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 più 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 l'uomo più più su l'uomo Soggetto Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Genere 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 Grado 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 Undicesimo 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 Arachide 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 Gara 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 Imbarazzato Imbarazzato Aderire Aderire Condividere Condividere Soggetto Soggetto Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Genere Genere Grado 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 Gara